tra Parole Caneva e Vittorio Veneto. Numero 7 Sordon. Oh! Diga! Sgonfio cazzo. Dai raga! Eccola! Al momento non c'è. Per lavoro. Ragazzi, davanti alla palla, sempre falsa. Là, senza poi! Dai Marchi! Si fa va! Dai! A testa! Dai, da me ti serve perché trovi il parametro. Non era angolo? No, no, però c'è una macchina.
Con mister Cipriani al termine di Sarone Caneva, Vittorio Veneto. Mister, una partita pazzesca nella ripresa, 5 gol. Cosa puoi dire? Ma personalmente una partita dove il Vittorio ha giocato dall'inizio e forse il vantaggio lo meritavamo già nel primo tempo. Siamo entrati in area con Martina e purtroppo nel momento di concludere è scivolata e quindi non ha concluso in porta. Poi il secondo tempo noi abbiamo giocato e meritatamente siamo passati in vantaggio, meritatamente abbiamo fatto un gran gol, abbiamo fatto il 2-0 e noi abbiamo continuato a giocare. Purtroppo una disattenzione di Alessia ha portato il secondo giallo e da lì in poi abbiamo un pochettino rimesso in careggiata il Sarone, però diciamo così che ha fatto un gol su una entrata dove noi siamo entrate molli da dietro e dopo devo anche ammettere che non so come ha fatto un gran gol il terzino esterno loro, perché tutto sommato su una palla buttata dentro così il nostro portiere è uscito un po' coi tempi forse sbagliati, però lei è stata molto brava di piatto a trovare la porta. Quindi 2-2, giocatori in meno e far gol al 90esimo penso che per chiunque sia la soddisfazione più grande, perché oltretutto personalmente lo meritavamo. Abbiamo preso anche una traversa, uno in meno, lo stesso qualche minuto prima. Per la E cronaca, avevamo mister, concluso era il 95esimo. Ecco, 95esimo. Passatemi ancora meglio, sono molto contento perché le ragazze personalmente meritavano questa partita e meritavano la vittoria. Hai cercato di inculcare, per così dire, alle tue ragazze una certa mentalità quest'anno, pian piano sta crescendo quella mentalità. Oggi cercavi davanti, a partire dalla difesa, certe verticalizzazioni. Cosa ci puoi dire, mister? Ma sì, noi giochiamo, però a volte ci sta anche nel momento in cui l'avversario non riesce più a farti giocare di provare a saltare la linea difensiva. E non l'abbiamo fatto a caso, l'abbiamo provato in settimana, e l'abbiamo fatto oggi un paio di volte e abbiamo messo in difficoltà. Davanti noi siamo abbastanza veloci, per cui abbiamo messo un po' in difficoltà le avversarie. Dopo c'è anche da dire che mi sento di spendere una parola per Gaia, perché sul secondo gol ha fatto una cosa importante, quindi sono molto contento per lei e poi questi gol qua mi gasano, se posso dire questa parola. Ultima domanda, mister. Oggi mancava Modolo per squalifica, domenica mancherà Gallina per squalifica. Sì, soffre. probabilmente in società hanno detto basta Coppa Disciplina e le ragazze hanno seguito la direzione e vedo che spero che non sia un'abitudine, anche se anche oggi secondo me è stata un po' esagerata sia la prima, soprattutto la seconda, insomma, ecco. Io sicuramente non ho una squadra maliziosa e quindi anche questo fa parte della crescita, imparare a fare i falli quando è giusto e imparare a farli un po' più di furbizia. Gaia, mister aveva chiesto i 3 punti, l'avete soddisfatto con un bel brivido però. Sì, siamo felici perché appunto i 3 punti sono arrivati, però il finale è stato molto sofferto, potevamo gestirla meglio sul 2-0, poi l'espulsione ovviamente non ci ha favorito, però siamo andate tanto in difficoltà rispetto a domenica scorsa, quando invece l'espulsione forse ci aveva un po' aiutato a diventare più squadra. Però abbiamo fatto vedere negli ultimi anche 5 minuti la voglia di vincere, infatti siamo andati a riprendercela. Difatti, come dici, siamo andati a prenderla, doppietta per te, nel finale segna Sordon. Oggi l'attacco era al completo, diciamo. Mister vi aveva chiesto quelle palle lì in mezzo all'area da poter sfruttare, ne è arrivato comunque un gol da cross, quasi da calcio d'angolo, e le tue 2 azioni molto belle, soprattutto il secondo gol. Sì, i miei 2 gol sono arrivati da azioni che avevamo provato in allenamento, quindi bene, penso che il mister sia contento di questo. Il primo tempo forse è un po' mancato questo, provare a fare le cose che sapevamo fare, che avevamo provato in settimana.
Infatti magari potevamo metterla sul binario giusto già nel primo tempo, però siamo entrate convinte nel secondo e si è visto. La società aveva chiesto nel prestagione che la Coppa Disciplina poteva essere un elemento meno importante quest'anno. Mi sembra che l'avete presa alla lettera questa cosa, 2 partite, 2 rossi. Sì, diciamo che il mister ci aveva detto che quest'anno non si punta a vincere la Coppa Disciplina, volevamo essere sicuri di farlo felice anche su questo. Noi siamo qua a puntare e vincerle tutte da qua in avanti e vincere qualcosa di più importante.